il carnaval è una festa che si arpetta ogni anno e quando passa ciò il carmone ha un po' di bicchiere e cacca a fanno, però oggi è più speciale di quando fino a ora passate, perché se tu presenti il carnaval che sto io, può far essere una sviolenata voglio dire che l'innaretana che mi danno una notte a tenere la balanza sana ma spesso e spesso mi c'è un po' di coglione, tante volte armate su e non avevano l'allegria ma nessuno mi porto il consul e allora mi prendo la malingunia, ne faccio delle mie gragnose e cacciate un po' di lire, ne cercate gente scusa e facevano una volta di cavaliere, facciamo vado alla tra gente che sono come Arpagon, mi ho detto già era un cavaliere, insomma tutte persone attente ammantino vive di tradizione bravo